Da Palmira, 5 shot tournament, Dada contro Lopez Allora qui secondo me il livello è proprio troppo diverso Cioè tra Dada e Lopez e Erdivario È elevato, vorrei agguantare Mi dovete ricordare che io devo iniziare a fare le reaction a cosa? A quella roba Alle puntate di... Di non mi ricordo mai come si chiama Gabriele Drip, bentornati Incredibile, pazzesco Mamma mia il muslimo Schiappala, schiappala Dai come sono vestiti Ma che ti è successo? Vabbè non ero al teatro che arrivano direttamente dal video di prima Ah sì a The Lady Mamma mia è pazzesco Campolunghi ragazzi Campolunghi si trasforma C'ha le skin nel video C'ha o skin invernale o skin estiva Che Campolunghi stai per scegliere Ehi amico Campolunghi ho voglia di girare un videoclip O Campolunghi Sì signora dove le metto il conto per questo muro appena costruito Attivo del nostro video Teo, Secchiodo, bentornati 50 tiri totali di... Sì invece posso sentire Cioè vi voglio bene Mamma mia Vabbè avete registrato da... Seconda semifinale Ringraziamo il Malerba di San Vittore Olona Che ci ospita Pare che ci ospitano pure per la fine Non diciamo niente Non diciamo niente Non credo proprio perché siamo proprio nel bel mezzo della stagione del campionato Vabbè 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 Io ci sono qui per annunciare un amico Un ragazzo che mi ha fatto fare un sacco di avventure Mi ha fatto assaggiare la patatina sui piccari del mondo Lo sogno la notte Mi ha invitato a teatro Andiamo in spiaggia a prendere il sole assieme Rimorchiamo le donne assieme Nei locali più sporchi d'Italia Signori Daniel D'Adetta Rimorchiamo un parolone Forrest bentornato Ce ne ho fatto Grazie Troppo Let's go, skill, let's go È così che si fa Attenzione Fene non c'è C'è sempre cosa Adesso fa dentro il portiere Per annunciare l'ultimo superstito di Seven Seas Gabrielson Juan Guerra di Jean Pessoa Mamma mia Il Toro Lopez Eccolo qui L'ennesima dimostrazione che se nasci dopo il 2000 Per qualche motivo i tuoi capelli sono incredibili Mi piace la maglia ragazzi Maglietta falle Ben tornati Ha portato in nato il Brasile Annunciamo anche il Panteron Dile Cioè ragazzi ditemi che non è un'entrata normalissima di un personaggio di The Office Che arriva da lato e spawna Sempre con sto cazzo decollettone lunghissimo Che sembra uscito da non lo so Dai Gorosei The One Piece Dai Ok Allora ragazzi io direi Rinto Pari Bim bum bum 5,7,9 Partito Sicuro Personalità Mamma mia Vuoi chiacchierare col maestro No che maestro vai via vai Bufone maledetto Oddio è vero perché Dada non parla mai con l'uomo Con l'uomo cameraman Bravissimo uomo Marco Evan bentornato nella mia divina stalla Grazie per i tuoi 45 mesi Grazie per mandare avanti Beh quello che è il mio sogno Kinder grazie per gli otto Marco lì attento Che Ci potrebbe essere una chiamata eh Io ti dico Nel caso Ma tu mi dovrei anche Vabbè poi io ti dico Riccardo Tutti in questo momento Stanno sognando Io ci sono Ma tu devi anche pensare a giocare al vero gioco del calcio Però un pochettino non lo volete Il monopolio Star Galacticos Sul canale LA Che però è diventato LA Seven Sims comunque Conquisteremo anche questo canale No Non ha mai sbagliato un rigore Ad oggi Daniele Sincrocio Bello Allora qua ti fo Dada Dai a sto punto Cioè voglio dire È passato dose Qua ti fo Dada Mamma mia il muscolo Schiaffala Schiaffala No Ma che ha fatto Schiaffala Schiaffala Ah gliel'ha presa Dile Ho capito Ragazzi Manuel Noier No Manuel Noier Ma che cazzo gli hanno la pelle Non si crede Non si crede È già successo La buona È già successo È già più l'attenitivo del nostro video Cattonella Dile Andrà a fanculo Volatile Ma andrò a cagare Questo era in pieno Ah è vero Sì Dada da quel lato Tira Tira E diventa Roberto Carlos Mi diventi Mamma mia Una mini foglia morta Mossa del motoscafo La mossa del motoscafo Guarda che svegli che tira zio porco È importante Pure qua Che bello Pure qua Non ci credo La sfiga Due pali per il moschito Due pali così è brutto Bruttissimo Piano piano Pianissimo Parco Diaz Doppio passo Noo Balto Suprima Mamma mia Da Jean Pessoa Al Toro Lopes Ragazzi ma tira delle pigne Che non ci hanno senso Frate ma che cazzo di rumore fa La cosa La palla Quando viene colpita Ma poi ha detto no Ma tira delle sberle Ma io l'ho capito Su Sei concentrato Non ballare Grazie Potrebbe andare Bello Buonissimo Questo colasso Bella madonna Ma quanto andava Ha spaccato la palla Il palo Quattro Quattro a due Ragazzi È partito il toro Si è piegata la mano Quattro gol Finalmente Sono riuscito a partire bene Sotto parto Se un gol Due Eh però Gabri Calma Eh tira veramente Sì Tira bene Eh me l'avevo detto Che qui il distacca Era un po' più importante Eh signori Non vai in palestra Vedi non va mai Sgoschi è così che si fa Puttana la madonna Ma guarda te Guarda ho due anni Che ti vanno in palestra Però c'è Ciccio Che mi sa che vuole dirti qualcosa No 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 Ciccio Non ti permettere Vai via È inizia la primavera Anche qua Non ci credo Andà tirate Scusate Sono un attimo distratto E mi hanno scritto una cosa Perdonate Chi sono Ando cazza Tirato Dai da dove Mamma mia Mamma mia Ammazza che elastico interno e esterno Ce l'ha sempre Ma che è il gioco è punito Sì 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 Sto elastico Interno e esterno Ammazza Lì No Terzo palo Non abituate i pali La sveglia Bellissimo Non puoi pararlo Questo tiro Praticamente Deve far questo Bello così che rimbolza Bravissimo Niente Quattro pari Ma non è orco Oh continui a No bro Devo ingranare Che dopo vado su Te lo volevo dire Te lo volevo dire Però È importante Gabriele Devi macinare ora Ora ne Ora Ora gli fai quattro E quadro Quattro si appaggiano E cala Capito? Dubito Oh il capolunghi Si è trasformato Ha avuto un ballone Ma guarda porro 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 sta tutto In sdrongo Vabbè qua l'ha ucciso mentalmente Dile sei sotto un treno No no qua l'ha ucciso Ma il rigore Io non so che farlo Non mollare Di scepolo Fuzza Si fai Minchia Dile a pezzi Chiude Bella Bravo Ragazzi Ragazzi Ma perché Fratino Ha i pantaloni Baggi Lunghissimi Una gamba Li tiene con lunghi E l'altra La tira Lo tira al colo Al polpaccio Io non capisco Non capisco Questa parata clamorosa Non capisco Berlì Ben tornato Rudò Donnì Ben tornati Vada a scendere Ma sveglia De gollo Ragazzi Ma che cazzo Di porco Dio Di tiri Fa Ma ragazzi Ma che cazzo C'ha il polo Sette Cos'hai nelle gambe Calciare Droga Come te Il duro lavoro Ripaga sempre Ma frate Devi stare attento Però iniziare Proprio con il du Perché cioè poi Fai questo movimento Di mano così L'ossessione batte il talento L'ossessione batte il talento Calciare così Ho visto solamente te Sei mesi fa Non stavo in piedi Sei mesi fa Non stavo in piedi L'ossessione batte il talento Ma se metti in 1v1 Messi Che Cristiano Ronaldo Ronaldo non vede la palla Ci sta Lemmy Drum Grazie per i 28 Qua ci vuole la canzone di Rondo Never give up No pain no gain Oh Quelli che scrivono Che avrà Che è per far vedere il tatuaggio Sono dei rincoglioniti Avrà caldo no Ho capito Ma perché allora Non lo tira su Ma tutte e due Le porco dio di gambe Che cazzo di problemi c'ha Ma che è La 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 Non lo so Gabrillo Calciare come te Ho visto solamente Te e Hulk Hulk Ha detto una cosa Ha fatto un miracolo Clamoroso Sul tiro che gli hai fatto Ma comunque Non è colpa del portiere La bravura Non voglio fare Perché se no Uno pensa Ma qua cosa devi fare Davanti a una cosa del genere Si applaude Si applaude Giusto Giusto No è vero Cosa? Ma che è? Ma no Ma dai Ma stiamo scherzando Tu te pensavi Che ormai era finita La storia si ripete Ma è appena cominciata Sto tornando Fottendo una vita in salita La prospettiva della mia vita Cazzo è cambiata Boom baby Dai Tu a casa Cosa fai? Spari in vista su una pista Mando in fissa Si fortnite Ma perché? Reduce Che cazzo Ah re Vabbè reduce Vabbè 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 Grazie per l'esame Non capisco Bello Che cazzo Problema è che dovrebbe portarsi avanti Dada Ma che movimenti so Ma che è Michael Jackson Dei poveri Oh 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 Dile Non ti scoraggiare Dada Questa è un mossa motoscafo Fa un altro sbagliato qua Oh Dada Guarda che sfide L'hai fatto prima Non puoi farlo anche dopo Che coglione lo shout out Peccato Non ti buttare giù Dada Peccato peccato Dada peccato Alle brutte fai Fai due mosse di Michael Jackson Ma è passato Jay Pata nel metter Ma chi è? Jay Ano Peccato peccato Dada peccato Lì Cocci La trelia è ravissima Dai che mo si butta giù E ne sbaglia tipo 18 Bella Bravissimo Bravissimo Ok ok Un brutto giro Un brutto giro Potrebbe essere buona Questa situazione Bello No sole No toro E invece Mamma Comunque regà Le giuro Tira veramente A livello di precisione Magari Pecca un po' Ma tira delle sberge Clamorose Guarda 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 che è andata Fezzi la palla Frate Nel momento in cui la tocca Sta in porta Robby Ben tornato Incredibile Dada torna in vita 8 a 6 Peccato peccato Due pali Due traversi E hai spaccato alla porta Gabri Ma vedi Ma vedi una ti ha detto una roba Una ti ha detto un'altra Fai quello Fai quell'altro E tu ti sei sconcentrato Non devi ascoltarli Paraocchi Dritto bravo Per la tua strada O no Ora serio Ora serio Sennò rischi di perdere Come vedi Volevo fare un po' Il coglione Ma non hai fatto il coglione Hai fatto il serio Però vedi L'energia nell'aria Si sta piacchierando troppo Uno deve arrivare lì cattivo E fa il gole Sei ancora vivo Si Da una parte tutti tecnici Lui che si automotiva Dall'altra fra te c'hai Bob L'amico De sempre De famiglia Che ti viene a giustare Rubinetto Quando si rompe Ed Sheeran Che ha appena scritto I need you You need me I don't need you E Michael Jackson Cioè non Nonostante lui sta Overperformando Grilli Wall Robby Vila Fleck Bentornati Qua hai fatto Uno Esatto Stranissima situazione Devo essere onesto Quattro lo metti in difficoltà Perché lui va anche sereno Perché è sempre in bandiera Emanuele Se tu riesci a mettere Il musetto davanti Perché mi prude il corpo No ragazzi Perché mi fa la pressione Anche perché stai calciando bene Non è come l'altra volta Che stavamo andando Che ha fatto schifo Esatto No stai calciando bene Sì Sono tutti i bettini alla fine È vero Deve fa quattro gol La verità è che dovrebbe fare Almeno quattro gol Gli fa quattro gol Che brutto Prima era solo dopo Adesso è prima e dopo Vaffanculo Attenzione Mangialo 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 Che cazzo fai Sei un gratto Ho perso L'avevo Ho avuto L'avevo riscartato Adesso Ma tira Bello Vieni che ce l'hai Bello E tira il motoscapo Un scio della rete Motoscapo Gli deve tirare Basta Tira la bassa però Bello Ti segnalo tutti i rildi Lo deve fare Lo deve fare La sveglia di collo Sì è arrivato Però se rosi cazzo Perché non poteva fare 5 Non ha tirato Non sai cazzo Ha voluto fare Coatta Ha voluto fare Peccare di ingordigia Stel bentornato È arrivato Il moschito È arrivato quel giro Da cuore Adesso Il moschito Va a 10 Va a 10 Non vuoi dirmi niente Ti dico solamente Non può arrivare la finale Tutta All Star Galacticos Gabri Qua siamo tutti di parte Ci sono quasi tutti i Seven Sims presenti Non puoi Tanto muo farà 5 Non si può C'entrare ancora Bello E pareggio Pareggio subito Chiudo Ti deve sbaglia tutti Buono Buono Attenzione Un bobbio Questo non l'ha mai segnato Ti pare che segniamo Aspetta che scende la palla Questa è bellissima Bello Bello Di le 10 pari 10 pari 10 pari Let them cook Inizia ufficialmente l'ultimo giro E come da rito Maestro Hai sbagliato Maestro un'altra volta L'ultima volta hai sbagliato Hai pronosticato un po' Non ti chiederemo più maestro Chi andrà in finale Con Riccardo Dose Sono di parte Ma Gabriel Mi chiamano Ma attenzione E dunque C'è da dire Che il capitano dei Seven Seans Sta abbracciando Dato Ma che sono fratelli Sono uguali Stavo confondendo Ha fatto molto bene Questo giro Chi rimonta Ma quello che c'ha Ma che è La maglietta Ghimelo Grani Ma che maglietta è Sì Chi rimonta Ragazzi Botta il risposto secco Chi passa Chi passa È Lopez Però speriamo Vado più difficile adesso Di più Sì ma ti hai detto un botto a risposta Ma che devi fare No no Ripartiamo Dada Sorda Dada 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 vince la five shot Dada Dada Sbaglia a tutti Il prossimo giro Dada Se sbadiglia con la mano Davanti alla bocca Rischia di finire un'amicizia Nerone Grazie per il sub Gaetano Ben tornato E ora È arrivato il momento The Us Dance Oh vabbè Sbagliato Bravo Bello Ma che è successo Perché sono tutto storto Oh no ragazzi Cadendo Ha palesemente toccato Dei cavi Che non andavano toccati Qualcosa di terribile Qualcosa di nefasto Quasi Oserei dire Ma che sei mosso Tutto coso Ma ando so ito Asse Being chilling Eh Let's go Ski Vedi Eh sì Aveva un po' attirato Eh Let's go Ski Let's go Ski No che si è cagato Il L'1v1 Bravo Tira subito No Ma Calma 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 Scafoide Motoscafo Non uccide Niente All'ultimo gliel'ha capito Cioè gliel'ha capito C'è riuscito a metterci La mano Cazzo Gaetano bentornato Eh se non ne fa Bello Lì Niente Ragazzi Dile è diventato Super saian L'ultimo giro Ti hanno condizionato troppo Dada Ti hanno condizionato troppo Colpa loro Sono d'accordo Mi trovi d'accordissimo Lì Dio Si è spaccato il muso Dile Si è spaccato il muso Fa miracolo Capito Pareggia il toro Dai Dile Dai Prima Sbagliati tutti e tre Questi eh Solo Dile può tenere in vita Dada Attenzione Il primo è alto Ricky la sente più di Dada Gabri ti serve un po' Dada non guarda più Vabbè questa incrocia No questa non incrocia Questa tira una sveglia sul secondo palo Perché ha visto che Dada ci segnava sempre È già scritto La mia palla Come ha chiuso il toro Chi è? Guarda che sveglia Eh qua ragazzi Sto fenomeno al volo Eh al volo Balla Toro Balla che hai vinto Balla Toro Cazzo però Non balli Sei in finale Riccardo Vieni qui a chiudere il video Cazzo zi Però vabbè frate C'ha perso D1 Dada eh Contro quello che teoricamente C'è pure con Dose Dose è un po' più costantello Però zi Teoricamente a livello di tecnica C'è Lopez poggia le palle velose In testa a tutti Dio Grazie per il resab Ciao Ski Bentornato No Gaetano Non le posso accettare Sarò con te Tu non devi bollare Te devo dire una brutta notizia Chi gifta 5 sabba E302 Costretto a gifta ne altre 3 minimo È una roba assurda Infatti dovete consultare più spesso il manuale Benvenuti Per il giocaliere Riesci a metterlo sul mento Che fa? Guarda In Brasile fa Ma questa è la finale Chi è più forte È vero È la finale Passalo a Riccardo Ah raga Grazie al cazzo che lo può mettere sul mento Zio Porco C'ha la mascella di Brad Pitt a 20 anni E il mento di Ben Affleck I capelli De Timothee Chalamet E il tiro di Roberto Carlos E gambe zio Porco E gambe un po' dezzano Devo essere onesto Però Attenzione Cosa sta succedendo? Quest'altro che fa? Che fa? No E passamelo al volo Questo sapete perché? Al tempo A un certo punto Ci fu un momento In cui da 50.000 È passato a Tipo 3.000 like I video che faceva su Facebook Dose Quindi già si era preparato A fare il giocogliere Lungo le strade Per guadagnare due speech E vedi Guarda che ritorna tutto alla fine Messi Fefiz Dani Bentornati Sono con te Tu non devi bollare Bravo Gaetano Grazie per le altre 5 Te ne avevo chieste 3 Con 5 Tu hai sbloccato Unlock Refunda delle sub Quindi queste ti verranno Refundate entro le 5 di mattina Ti ritornano i soldi Grazie per i bittini Banana No non l'ho vista Il game contro la nazionale Creators Cioè della nazionale Creators contro gli sub Gastroenterite Grazie per i 29 Allora no Com'è giusto che sia I ballerini Quando vincono Ballano Quindi Toro Devi ballare Toro devi ballare Cioè il brasiliano Messo in mezzo Al cerchio A ballare Chiedi che musica vuoi E fai Mi ha forzato Non gli piace Io ho prezzo il loro Oggi non è vero Non vuole farlo pure rispetto Oggi Abbiamo fatto una grande Sfitto Bravo In pass di Michael Jackson Lo farei Eh sì Perdo e ballo Sono un coglione Come si fa Come si fa Un coglione Perdo e ballo Arrivato Un scemo Bravo dad Ciao God